La profezia di Gabarandal: dopo l'avvertimento, un giovedì sera accadrà un grande miracolo. Salve a tutti carissimi, oggi voglio parlarvi degli avvenimenti di Garabandal avvenuti negli anni 60. Prima però, per correttezza, vi riporto in merito a quanto sto per dirvi la posizione ufficiale della Chiesa. Nel corso degli anni, di quanto sto per raccontarvi, dei fatti accaduti a Garabandal, la Chiesa ha espresso un giudizio che ha diciamo posto dei seri dubbi circa la soprannaturalità degli avvenimenti che sto per raccontarvi. Non è stata riconosciuta la soprannaturalità di tali avvenimenti, tuttavia questo giudizio è stato giudicato reversibile, ossia quindi soggetto a poter essere smentito da eventuali altri accertamenti e indagini che sono in corso, tuttora in corso, circa quegli avvenimenti. E per quanto riguarda i messaggi, le profezie che sono state formulate, sono state ricevute come messaggio dai veggenti di Gabarandal, la Chiesa ha affermato testualmente: non abbiamo trovato nulla che meriti la censura ecclesiastica o una condanna, né sul piano dottrinale né nelle raccomandazioni spirituali presumibilmente dirette ai fedeli. Quindi il tutto è ancora sotto il vaglio dell'autorità ecclesiastica, che per quanto riguarda invece i messaggi e le profezie che sto per riferirvi, ha detto che sono comunque assolutamente concordi su quella che è la dottrina cattolica, per cui possono tranquillamente essere divulgati senza che in qualche modo possano andare a cozzare o a sviare in qualche modo i fedeli da quella che è un retto modo di credere. Quindi, detto ciò, fatta questa dovuta precisazione, vi parlo appunto di questi eventi che sono accaduti a Gabarandal. Dunque, Gabarandal è un piccolo paesino, in realtà ecco il nome completo è San Sebastián de Garabandal, che si trova nelle montagne cantabriche a nord della Spagna. Nel 1961 quattro bambine in età compresa tra gli 11 e i 12 anni avevano preso da un frutteto delle mele e si erano andate a rifugiare la sera del 18 giugno del 1961 lungo un sentiero roccioso che la gente del luogo chiama la Calleia, e questo sentiero conduceva ad un boschetto di pini che era situato su un promontorio la cui vista ridava sul villaggio. Si trovavano dunque lì sedute a gustare le mele, quando a un certo punto udirono un rumore simile a un tuono e incominciarono a sentirsi colpevoli per aver preso le mele di nascosto. A un certo punto una di queste bambine incominciò a avere un fenomeno molto molto strano. Il suo capo si rovesciò all'indietro, i suoi occhi incominciarono a essere fissi, a guardare verso l'alto, e le altre bambine, vedendola in quella posizione molto particolare, incominciarono a gridare e stavano già per correre ad avvertire la loro madre, quando la stessa cosa accadde anche a loro. Di fronte a loro apparve un angelo in una luce splendente. Aveva un'età di circa 9 anni ed era dotato di una forza invincibile. Le bambine lo descrissero come una figura bellissima, avvolta di luci abbaglianti, che però non ferivano gli occhi.
ma a un certo punto quest'angelo, così come era apparso all'improvviso, così sparì e le bambine tornarono a uno stato normale. Nei giorni successivi quest'angelo continuò ad apparire alle bambine, fino a che senza dire assolutamente una parola, fino a che il 1° luglio del 1961 quest'angelo parlò alle bimbe per la prima volta e disse: "Vengo ad annunciarvi la visita della Madonna con l'appellativo di Beata Vergine del Monte Carmelo. Ella vi apparirà domani, domenica 2 luglio." Verso le 6 di sera del giorno successivo, che era appunto una domenica, ecco che le bambine si recarono sul luogo dell'apparizione, quando a un certo punto videro di fronte a loro una figura circondata da una luce splendente e videro all'interno di questa luce una bellissima signora in mezzo a 2 angeli. Uno di questi era l'angelo che avevano visto nelle precedenti apparizioni e più tardi vennero a sapere che si trattava di San Michele Arcangelo. Le bambine, senza alcun timore, incominciarono a parlare con la signora della visione di San Michele Arcangelo e che avevano visto, che aveva accompagnato la loro la visione dei giorni precedenti. Iniziarono a parlare con lei come se nulla fosse, delle loro famiglie, dei sacerdoti presenti sul posto, del lavoro che facevano a casa e nei campi, e la signora sorrideva a tutto quello che le bambine raccontavano. Era come se le bambine parlassero con la loro mamma appena ritornata da un lungo viaggio. Una delle bambine che ebbe la visione scrisse, annotò nel suo diario: "La Madonna appare in un abito bianco, un manto azzurro e una corona di piccole stelle d'oro. I suoi piedi non sono visibili, le sue mani sono aperte e sul polso destro regge uno scapolare marrone. I suoi capelli sono lunghi color castano scuro, ondulati e con una riga in mezzo. Il suo viso di forma ovale, il suo naso lungo, molto fine, la bocca è bellissima, le labbra sono un po' piene, il colore del viso è bruno, la sua voce è tanto soave, è una voce molto insolita che non so descrivere. Non esiste altra donna che assomiglia alla Madonna sia nella voce che in qualsiasi altra cosa." La Madonna apparve a queste 4 bambine per divulgare attraverso di loro un messaggio molto importante e successivamente apparve alle bimbe con il bambino Gesù tra le braccia. Il 18 ottobre del 1961 ecco che la Madonna consegnò alle bambine questo messaggio: "Bisogna fare molti sacrifici, bisogna fare molta penitenza, dobbiamo visitare molto il Santissimo Sacramento. Prima però dobbiamo essere molto buoni e se non lo saremo verrà un castigo. La coppa si sta già colmando e se non cambieremo verrà un castigo molto, molto grande." Quindi la Vergine Maria incominciò a parlare della penitenza, dei sacrifici che erano necessario e che era necessario fare per evitare questi castighi. Ecco che San Michele Arcangelo insieme alla Madonna continuarono ad apparire per molto tempo alle bambine, anche durante la primavera e l'estate del 1962, ed era lo stesso San Michele Arcangelo che dava alle bambine la comunione, invitando poi le bambine a ringraziare per il santo dono dell'Eucaristia.
La Madonna, voleva preparare le bambine alla grande tempesta che sarebbe scoppiata a causa delle persecuzioni che avrebbero fatto molto soffrire la Chiesa. Era venuta la Madonna a riaffermare personalmente tutto il patrimonio degli insegnamenti della Chiesa e a dare quindi un insegnamento diretto a tutti i cristiani. La Madonna insegnò alle bimbe che, in qualunque luogo, in qualunque momento si può stare con Dio, ovunque noi ci troviamo e qualunque cosa facciamo. E anzi Dio e la Mamma Celeste vogliono, gradiscono partecipare alle nostre azioni in ogni momento della nostra vita e della nostra giornata. La Madonna disse che il suo solo desiderio era di portare suo figlio Gesù a tutto il mondo. Nella notte tra il 19 e il 20 giugno del 1962, le bambine ebbero un'estasi e ebbero, una visione degli avvenimenti futuri. Videro dappertutto regnare una grande confusione, videro la Chiesa perseguitata da un mondo dominato da ideologie atee e, ebbero, la rivelazione, che, un Dio avrebbe ben presto dato al mondo un avvertimento che sarebbe stato visto e sperimentato da tutti sulla terra. La Madonna era con loro, ma le bambine furono prese da un grande terrore nel vedere le scene del futuro castigo che Dio avrebbe mandato sul mondo qualora, dopo l'avvertimento, nessuno si fosse convertito. Le bambine pregarono la Madonna e San Michele di fare un miracolo per cercare di convincere coloro che ancora non credevano e praticamente il miracolo che ottennero fu quello dell'ostia che si materializzò, fu resa visibile nel momento in cui San Michele Arcangelo dette la comunione alle bambine. E il miracolo è anche stato filmato da una cinepresa e in questo filmato si vede chiaramente l'ostia che si materializza sulla lingua di una delle bimbe. Accadde poi che nel giugno del 1963, ricordiamo, morì Papa Giovanni XXIII e fu proprio in quell'occasione che una delle bambine ricevette dalla Madonna questa profezia, cioè che dopo Papa Giovanni XXIII ci sarebbero stati soltanto 3 papi prima della fine dei nostri tempi e che tuttavia la fine del mondo, anche con la fine dei tempi, non sarebbe arrivata subito. Ora, per quanto riguarda questa profezia, che dopo la morte di Papa Giovanni XXIII ci sarebbero stati solo 3 papi prima della fine dei tempi, che non andava confusa con la fine del mondo, perché la Madonna spiegò che i 2 concetti erano nettamente distinti. Facendo un rapido calcolo, notiamo, ci accorgiamo subito che dopo Papa Giovanni XXIII sul soglio pontificio sono saliti Papa Paolo VI, Giovanni Paolo I, che però nel calcolo dei pontefici, per quanto, cioè, avendo governato solo un mese, diciamo in questo calcolo dei papi prima della fine dei tempi, diciamo che è considerato in qualche modo da non annoverare in questo calcolo proprio a causa del suo breve pontificato. E poi c'è stato Giovanni Paolo II e quindi Benedetto XVI, che ha governato la Chiesa fino al 2013. Quindi diciamo che questi 3 papi che ci sarebbero stati prima della fine dei tempi li abbiamo già avuti. Questo vuol dire che l'attuale Papa Francesco è il pontefice sotto il quale assisteremo praticamente all'inizio della fine dei tempi,
che poi preparerà il mondo a quello che sarà una nuova era, diciamo così, sicuramente l'epoca del giudizio universale. Ora, è stato da molti notato che la profezia di Gabarandal ha dei punti in comune con la profezia di Malachia, che è stato un arcivescovo vissuto nel XII secolo, il quale praticamente aveva predetto che a partire dal 1100 ci sarebbero stati 112 papi prima della fine dei tempi, e ogni papa era stato da lui indicato con un breve motto in latino per poterlo descrivere. Ora, riguardo praticamente all'attuale pontefice in carica, Papa Francesco, questo San Malachia, pur non nominando il nome dell'attuale pontefice, aveva scritto su di lui che questo pontefice praticamente avrebbe regnato durante l'ultima persecuzione della Santa Romana Chiesa e che avrebbe pascolato il gregge fra molte tribolazioni, e passate queste tribolazioni la città dei sette colli sarebbe stata distrutta e il tremendo giudice avrebbe giudicato il suo popolo. E se andiamo a confrontare questa profezia con quello che è scritto nell'Apocalisse, leggiamo appunto nel testo sacro dell'Apocalisse che la distruzione di Babilonia, che è una città costruita su sette colli, precederà il giudizio universale, come se Roma fosse considerata una nuova Babilonia. Quindi diciamo, ecco, che si tratta di una profezia che ci dice che praticamente nella nostra epoca è incominciata la fine dei tempi. Nel gennaio del 1965 una delle bambine incominciò ad avere un'estasi di 2 ore presso i pini del luogo dell'apparizione, e durante quest'estasi la Madonna rivelò la natura dell'avvertimento che Dio avrebbe dato per purificare il mondo, e subito dopo l'avvertimento ci sarebbe stato il cosiddetto grande miracolo. Inoltre, poiché il mondo non aveva dato ascolto al primo messaggio che lei aveva dato, il 18 giugno del 1965 la Madonna diede praticamente un altro messaggio. Innanzitutto specificò meglio in che cosa sarebbe consistito questo avvertimento che sarebbe avvenuto prima del grande miracolo. Questo avvertimento porterà grande afflizione e sarà impressionante. Non verrà come castigo, ma con finalità di salvezza, affinché i buoni si avvicinino ancora di più a Dio e i cattivi si convertiranno e cambieranno, ma se ciò non accadrà, la punizione e la purificazione sarà tremenda. Sarà un fenomeno di portata universale, poiché toccherà a tutti in ogni parte del mondo. Si vedrà chiaramente che si tratta di cosa di Dio, e gli uomini davanti a questo grande avvertimento non potranno fare altro che invocare la misericordia divina. Avrà un duplice effetto, esterno e interno. Tutti lo vedranno nel cielo e nello stesso tempo ciascuno proverà in sé la terribile esperienza di quello che è veramente il peccato, cioè la perdita di Dio. Si produrrà sicuramente prima del grande miracolo, ma il giorno e l'ora dell'avvertimento non sono stati rivelati. Saranno 3 giorni di tenebre durante i quali non ci sarà rifugio e non ci sarà altra consolazione che la preghiera.
Questo avvertimento sarà dunque visibile nel cielo e poi sentito interiormente da tutti sulla terra. Nessuno potrà evitarlo. In un futuro non molto lontano, quando il mondo si troverà nel pieno di una grande agitazione generale, ad un tratto tutto si fermerà e in quel momento tutti vedranno il male che hanno fatto e il bene che hanno trascurato di fare. Sarà estremamente doloroso. La gente preferirebbe morire piuttosto che subirlo. Non causerà danno fisico. Se qualcuno morirà, sarà solo a causa dello shock nel vederlo. Per quanto riguarda invece il grande miracolo, la Madonna rivelò alle bambine che il grande miracolo sarebbe avvenuto presso il boschetto dei 9 pini, il luogo delle apparizioni, e sarebbe avvenuto un giovedì alle 20:30 di sera tra il giorno 8 e 16 di uno dei seguenti mesi, marzo, aprile o maggio. Una delle bambine conosce la data esatta di questo grande miracolo e l'annuncerà al mondo 8 giorni prima. Quel giorno sarà la festa di un santo martire dell'Eucaristia e coinciderà con un grande evento ecclesiastico nella Chiesa. Tutti coloro che saranno presenti nel villaggio di Gabarandal e nelle montagne vicine lo vedranno. Gli infermi che saranno presenti saranno guariti, i peccatori saranno convertiti e gli increduli crederanno. Sarà il più grande miracolo che Gesù avrà mai fatto per il mondo. A causa del miracolo, molte nazioni atei saranno convertite. Dopo il miracolo, un segno permanente e visibile sovrannaturale rimarrà per sempre presso i pini, il luogo delle apparizioni, fino alla fine dei tempi. Se dopo il miracolo il mondo non cambierà, allora Dio manderà un castigo e questo castigo sarà peggio di qualsiasi cosa l'umanità possa causare su se stessa. Si baserà sui meriti e sui delitti dell'umanità. Per quanto riguarda la data di questo grande miracolo che dovrebbe avvenire il giorno della festa di un santo martire dell'Eucaristia, sono state formulate delle ipotesi. Si pensa che la ricorrenza che coinciderebbe col giorno di questo grande miracolo sia quella di Sant'Ermenegildo, il quale è patrono del Regno di Spagna, che in effetti è un santo martire dell'Eucaristia. La festa di questo santo Ermenegildo cade il 13 aprile e consultando il calendario si nota che questa festa del 13 aprile cade di giovedì nei seguenti anni, che sono il 2023 oppure il 2028. E diciamo, quindi si è potuto supporre, però chiaramente volevo precisare che siamo sempre nel campo delle ipotesi, che se veramente questo miracolo accadrà nella festa di Sant'Ermenegildo, potrebbe la data non essere lontana, quindi potrebbe trattarsi del 13 aprile 2023 o del 13 aprile del 2028, però ricordiamo sempre che brancoliamo sempre nel buio, siamo sempre nel campo delle ipotesi, perché se andiamo a considerare il periodo di marzo, aprile e maggio, è un periodo pieno di feste di santi martiri dell'Eucaristia, per cui ogni data può essere, diciamo, quella
insomma può essere papabile, diciamo, e quindi ogni data può, in vari anni, che non possono essere non il 2023 e il 2028, cadere di giovedì. Quindi diciamo che siamo ancora nel campo delle ipotesi, però è chiaro che, convertirsi, fare penitenza, soprattutto durante il periodo della Quaresima, è cosa buona. Vegliare, anche se non sarà quest'anno, non sarà l'anno prossimo, non sarà tra 2, 3 anni, 10 anni, vegliare è sempre cosa, buona e saggia, diciamo così, da fare. Non bisogna mai farsi trovare impreparati. E la Madonna il 18 giugno del 1965 diede dunque il secondo ed ultimo messaggio. La Madonna disse: «Poiché non si è compiuto e non si è fatto conoscere al mondo il mio messaggio del 18 ottobre, vi dirò che questo è l'ultimo. Prima la coppa si stava riempiendo, adesso sta traboccando. Molte anime che si dichiarano a me vicine vanno invece per il cammino della perdizione e trascinano con essi molte anime. Ogni giorno si dà sempre meno importanza all'Eucaristia. Dovete evitare l'ira di Dio sopra di voi con i vostri sforzi. Se gli chiedete perdono con animo sincero, egli vi perdonerà. Io, vostra madre, per intercessione di San Michele Arcangelo, vi chiedo di correggere la vostra vita. Ora state ricevendo gli ultimi avvisi. Vi amo molto e non voglio la vostra condanna. Chiedeteci con animo sincero e noi esaudiremo le vostre preghiere. Dovete sacrificare di più e dovete pensare alla passione di Gesù. Il 13 novembre del 1965 la Madonna apparve con Gesù bambino per l'ultima volta alle bambine e in quell'occasione baciò tutta una serie di oggetti religiosi che una delle bambine aveva portato con sé, e dopo aver baciato gli oggetti la Madonna disse: «Per mezzo del bacio che ho dato a questi oggetti mio figlio farà prodigi, distribuiscili agli altri». Oh, i miei figli sono tutti sotto il mio manto. Questa sarà l'ultima volta che mi vedrai qui, ma sarò sempre con te e con tutti i miei figli. Perché non andate a visitare mio figlio nel tabernacolo? Lui vi aspetta notte e giorno. Una delle bambine disse alla Vergine Santa: «Ah, sono così felice quando vi vedo. Perché non mi portate in paradiso con voi proprio adesso?» E la Madonna rispose: «Ricordi quel che ti dissi un giorno del tuo onomastico? Quando ti presenterai davanti a Dio, le tue mani dovranno essere piene di buone opere fatte da te per i tuoi fratelli e per la sua gloria. E adesso le tue manine sono vuote». Era tutto finito. Purtroppo i giorni degli incontri delle bimbe con la Mamma Celeste e con Gesù erano passati per sempre. Le bimbe avevano tuttavia un animo pieno di gioia, di pace e di serenità e desideroso di amare con tutte le loro forze Gesù e Maria e Dio. E gli oggetti baciati dalla Madonna iniziarono a essere venerati da molte persone e tramite loro avvennero molte guarigioni miracolose.